Un'altra vita da salvare? Ti terrò d'occhio, più di questo non posso prometterti. Addio, fratello, temo di averti condotto in un luogo più oscuro. Possa la luce delle luci illuminare il tuo cammino. Pensa a salvare la tua vita! Shut up! Take for a minute! Quiet! Quiet! Get back! Get back! Get back! Get back! Vi leggo una lettera che ho ricevuto di recente. Get back! Get back! Get back! Get back! Get back!